Rozier looks, wants to get it to Tatum. Tatum turns, Tatum drives, layup is up, count it, and a foul! He got fouled, tied the game with a free throw coming up. La nostra storia parte da lontano, precisamente il 28 giugno 2013. Nel giorno del draft si concretizza una trade clamorosa. I Celtics scambiano Kevin Garnett, 37 anni, Paul Pierce, 36 anni e Jason Terry, 36 anni, ai Nets in cambio di Gerald Green, Chris Humphries, Marshawn Brooks, Chris Joseph, Kate Bogans e 3 prime scelte ai draft del 2014, 2016 e 2018, più la possibilità di scambio della scelta al draft 2017. Cosa significa possibilità di scambio? Partiamo dalle basi. Ogni anno a fine stagione si tiene la cosiddetta lotteria, un sistema a estrazione casuale tramite il quale viene assegnato l'ordine di scelta al draft. Più sei arrivato in basso in classifica, più hai speranze di scegliere per primo. Bene, la possibilità di scambio consente a Boston di appropriarsi della scelta dei Nets al draft 2017 qualora quest'ultima risultasse migliore di quella dei Celtics. E fu proprio così. Quell'anno i Celtics arrivarono primi nella Eastern Conference, mentre Brooklyn arrivò ultima e durante la lotteria vinse la prima scelta al draft, che dunque passò automaticamente nelle mani di Boston. A questo punto della nostra storia entra in gioco Fila. I Sixers, infatti, volevano a tutti i costi Markelle Fultz ed erano disposti a fare carte false per averlo. Lo reputavano il complemento perfetto per rafforzare definitivamente la squadra e creare un trio devastante insieme a Embiid e Simmons. Così, a pochi giorni dal draft, i Sixers riuscirono a convincere i Celtics a scambiare la loro prima scelta, dando come contropartita la propria terza scelta attuale e una prima scelta futura. Furono in molti a criticare Boston. Non succede spesso, infatti, che una squadra decide di fare trade down, ovvero cedere una scelta più alta in cambio di una più bassa. Siamo alla notte del draft. Come previsto, i Sixers chiamano Fultz. Con la seconda scelta i Lakers pescano Ball, mentre con la terza chiamata Boston sceglie lui, Jason Tatum. In un'intervista fu lo stesso giocatore a svelare un retroscena. Boston lo avrebbe scelto con la prima chiamata, ma sapendo che Fila voleva a tutti i costi Fultz e che i Lakers avrebbero selezionato sicuramente Lonzo Ball, acconsentirono allo scambio. Affascinante, vero? Pensare che Tatum sia potuto arrivare a Boston grazie allo scambio di 2 bandiere assolute dei Celtics come Garnett e soprattutto Paul Pierce, 2 campioni che hanno fatto la storia con la maglia verde sulle spalle, 2 campioni che oggi passano virtualmente il testimone a quello che potrebbe essere un loro degno erede. Lo stesso Pierce è arrivato a definirlo una sua versione più matura. Mentre quella dei Nets si sta rivelando anno dopo anno come una delle trade più fallimentari della storia NBA, Boston dall'altro lato sta sfruttando appieno questo tesoro. Oltre a Tatum, i Celtics hanno usato le scelte dei Nets per draftare nel 2016 Jaylen Brown e potrebbero avere la possibilità l'anno prossimo di assicurarsi un altro grande prospetto. Jason Tatum ha giocato i suoi primi playoffs NBA in modo straordinario. A soli 20 anni si è ritrovato ad essere un perno di una delle migliori squadre NBA, la quale, nonostante le pesantissime assenze di Irving e Hayward, è riuscita ad arrivare alle finals di conference e giocarsela fino all'ultimo contro Cleveland. Ci piace pensare che fosse tutto scritto. Ci piace pensare che gli dei del basket abbiano voluto che Pierce e Garnett venissero sostituiti da un altro che come loro avesse il sangue verde, il DNA dei guerrieri celtici. Jason Tatum, born to be green, perché Celtics si nasce, non si diventa.